Buongiorno dal TG1, tangenti, nomine pilotate, assunzioni in cambio di voti. È lo spaccato che emerge dall'inchiesta della Procura di Busto Arsizio sull'amministrazione comunale di Legnano. Arrestati il sindaco leghista della città, Giambattista Fratus, e 2 assessori. Secondo i PM, fortissimo senso di illegalità. Gli indagati non percepiscono la gravità delle loro azioni. Il servizio di Maria Rosa Monaco. Pilotare le nomine e piazzare uomini di fiducia in posti di comando al comune e nelle società municipalizzate a Legnano era diventata una prassi. È la cosa più, allarmante, più disarmante, è che gli indagati, tutti gli indagati, non solo quelli misurati, abbiano uno scarsissimo senso della legalità e non percepiscono assolutamente la gravità delle loro azioni. 11 gli indagati tra dirigenti comunali e delle società municipalizzate. Arrestati dalla Guardia di Finanza di Milano il sindaco Giambattista Fratus, Lega Nord, l'assessore alle opere pubbliche Chiara Lazzarini e il vice sindaco Maurizio Cozzi, entrambi di Forza Italia. I primi 2 sono ai domiciliari, Cozzi è in carcere. 3 le procedure di concorso contestate, una per dirigente allo sviluppo organizzativo del comune, altri nelle società municipalizzate AMCA e Europe Service. I bandi venivano modificati ad hoc per essere cuciti addosso ai candidati che gli indagati avevano scelto perché propri uomini di fiducia. All'AMCA di Legnano la procedura è ancora in corso. È proprio da un dossier sulle nomine a questa società che è nata 5 mesi fa l'indagine. Al sindaco è contestato anche un episodio di corruzione elettorale nelle amministrative del 2017. Aveva chiesto all'avversario di una lista civica un supporto al ballottaggio, in cambio l'assunzione della figlia in una società a partecipazione pubblica. E sempre in Lombardia un'altra inchiesta è quella della Procura di Milano su un presunto giro di tangenti in regione.